Allora, stiamo appunto discutendo che a forza di dai qualche cosa si ottiene, anche perché i numeri sono brutali, i numeri, però di fatto dicono che a forza di fare formazione per le persone più preparate, quelle che hanno seguito un percorso formativo, si sono sensibilizzate ed effettivamente gli incidenti sono meno. Poi ci può essere l'incidente imprevedibile, imprevisto, imprevedibile, e quello purtroppo capita. Non sono proprio d'accordo. No. Perché l'imprevisto non dovrebbe esistere, perché se nel momento che sei formato e metti in atto tutti quelli che sono i dispositivi di sicurezza, non ci deve essere l'imprevisto. Cos'è l'imprevisto? È quello che, perché si è rotta magari la corda, vuol dire che non hai manutenzionato la corda? Vuol dire che non hai manutenzionato i DPI? Il cortocircuito, tutte queste cose qui. È cortocircuito perché la conformità dell'impianto non deve avvenire un cortocircuito. E se sto lavorando su un impianto elettrico devo tirare giù l'interruttore? Infatti. Non devo lavorare con la corrente. Cioè le strategie ci sono allo stato attuale per evitare? Certo che ci sono tutte, basterebbe applicarle, basterebbe avere la buona volontà di applicarle e non pensare di essere Superman. Ma secondo la vostra esperienza, quindi sia artigiani, piccoli imprenditori, che chi ha lavorato nel settore grandi imprese, insomma viene dal mondo delle ferrovie ex ferrovie dello Stato. Sì. Sono ancora ferrovie dello Stato, sono io un ex. Un ex, comunque se ferrovie dello Stato. Quindi grandi aziende, è più responsabilità datoriale, piccolo o grande che sia, nel fornire gli strumenti, nel dare tutti gli elementi indispensabili, nel fare gli investimenti in sicurezza, perché stiamo parlando anche di quello, oppure negligenza individuale? Perché facciamo esempi che lontani qua da noi, parliamo di Taranto, Noto, SC Noto, incidenti numerosissimi, ma lì il povero operaio ben poco poteva fare, insomma, sono esempi eclatanti, questa è brutta a dirsi. Partiamo con lei, poi Stelio. Come io ribadisco e rafforzo quanto ha detto Stelio, semplicemente in ogni azienda è obbligatorio il documento di valutazione dei rischi. È un obbligo del datore di lavoro che si avvale della consulenza di un responsabile del servizio di prevenzione e protezione, che in genere è un ingegnere, un architetto, non è uno qualunque. E quindi, e soprattutto in Veneto, di competenze di questo livello ne abbiamo tante. Quindi i documenti sono perfetti, solo che poi nella pratica non trovano riscontro, perché attenersi a quanto è previsto nel documento di protezione dei rischi aggiornato esclude anche l'evento fortuito, imprevisto, imprevedibile. Esatto, però se la persona deve salire su un'impalcatura, piccola anche però un'impalcatura, deve farlo, e il datore di lavoro non gli mette a disposizione tutti gli ancoraggi possibili, l'imbragatura magari, può succedere, no? Chiaro, lì la responsabilità. Il lavoratore in genere, se guardiamo tutte le sentenze della Cassazione, il lavoratore è colpevole solo in caso di comportamento abnorme, secondo la legge. Il comportamento abnorme è un comportamento ai limiti del dolo, in cui io per recare un vantaggio a me deliberatamente cerco di... Quindi sono casi limitatissimi. E la responsabilità e gli obblighi la legge li conferisce al datore di lavoro, che ha l'obbligo anche di vigilare sull'operato dei suoi sottoposti. Obbligo anche di vigilare, certo, quindi non solo la responsabilità se succede qualcosa, sono responsabilità penali, ma anche di vigilanza, di controllo, quindi questo è un ulteriore elemento. Certo. Hanno la brutta abitudine di demandare al preposto questa cosa, perché sono convinti che i preposti, che sono quelli della sicurezza, i responsabili della sicurezza? Sì, che sono i loro preposti siano loro che sono responsabili, ma non sanno che direttamente il responsabile è proprio il datore di lavoro. Questa è la mancanza. Cioè l'amministratore delegato dell'azienda. Torniamo sempre al discorso della mancanza della conoscenza a questo punto. Della conoscenza proprio. Il preposto che responsabilità a questo punto? Cioè il responsabile della sicurezza in azienda? Il preposto è responsabile in toto nel momento che quando si trova all'interno di un cantiere deve controllare che tutti quanti siano in regola con i DPI, con i dispositivi di sicurezza. Quello che deve fare. Dopo, se uno fa quello che vuole, lo deve richiamare, ma se ti richiamo e tu non fai quello che vuoi, o ti insegno la strada, oppure... quella è la mia responsabilità, ma la responsabilità maggiore è quella del datore di lavoro, che deve preparare le persone, deve essere preparato anche lui. Torniamo al discorso di prima. I corsi di formazione, perché secondo me tanti datori di lavoro non sanno che sono direttamente responsabili. È come i discorsi che facevamo tempo addietro, quando chiedo di fare dei lavori a casa, specialmente le ristrutturazioni o roba del genere, chi commissiona non sa che è responsabile diretto
dei lavori che vengono fatti. Succede qualche cosa? Cioè chi è la responsabile? classica Il committente. famiglia che ordina di certo. mettere, di fare un lavoro di restauro a casa, che so io, sì. è Vogliamo andare a responsabile. chiedere, Che vogliamo non si andare a accerta chiedere. prima che l'azienda che ti fa il lavoro o l'artigiano abbia tutti i requisiti previsti di legge in caso di infortunio. Però mi rivolgo all'artigiano, Pinco Pallino, no? Per i lavori, qualsiasi lavori che uno può pensare che può fare a casa, mette il pannello fotovoltaico, non lo so, qualcosa. Mi rivolgo all'artigiano che è preparato, no? Cosa devo controllare? Cioè devo controllare che ci metta il cavolo, che si agganci bene, eccetera, oppure dirglielo se non lo fa? Sicuramente che sia in possesso di tutti i titoli e i requisiti previsti dalla legge. Bisogna chiederglieli quindi. Certo, prima dell'inizio dei lavori. Prima dell'inizio Prima dei dell'inizio dei lavori. Anche perché il cosa committente è direttamente responsabile. Andiamo a chiedere a quanti sanno, La quanti sanno che sono del responsabili. ponteggio, i DP, tutti i requisiti previsti per legge, altrimenti il committente diventa responsabile come il datore di lavoro in caso di infortunio. Come datore di lavoro, quindi questo è un altro problema. Tornerei un attimo, se mi permette, con una provocazione rispetto al fato oppure a ciò che era prevedibile e non è stato previsto. Con un esempio che non riguarda esattamente i luoghi di lavoro, però è cronaca recente di un anno, drammatica, il Ponte Morandi. Era un evento previsto e prevedibile? Oppure lo dirà la Cassazione, lo diranno la sentenza, però al momento evidentemente nella manutenzione in quant'altro sta emergendo qualcosa che poteva essere prevedibile, è previsto. Infatti adesso tutti i ponti sono messi in sicurezza, ti fanno passare macchine in fila indiana. Dovevamo aspettare eccetera. la tragedia. Esatto, certo, per ma in evitare. Italia è così. Ecco, è questo il limite, il gap culturale. Si aspetta la tragedia per muoversi e non si previene. Poi tutti in TV parliamo di cultura della prevenzione. Però di fatto, infatti questo a livello anche individuale è importantissimo conoscerlo, a livello di grandi aziende come ci stiamo comportando a livello Italia. Ma secondo me le grandi aziende sono quelle che sono più in regola degli altri. Anche perché non hanno nessun interesse, capiscono che non hanno nessun interesse che succedano infortuni a casa loro, anche perché se andiamo a vedere cosa succede anche con i premi assicurativi, più infortuni hai più paghi, meno infortuni hai meno paghi. Parlavo stamattina proprio sempre con la scuola perché all'ENAIP ci sono degli imprenditori che vanno a insegnare, vanno a fare Certo, gli insegnanti. sì. E mi diceva questo imprenditore che fa sedie, fa tavoli di ferro, roba del genere, che a parte che ha paura nelle sue aziende perché hanno degli scaffali che sono altissimi, ha detto quando vanno con i muletti a tirare giù la roba, dice ho paura che si rovesci, dice, dobbiamo studiare qualche cosa, dice, per mettere in sicurezza questo discorso qua. Dice ma sono già 5 anni che abbiamo messo in atto i sistemi di sicurezza primari che io non ho un infortunio a casa mia. Quindi il risultato c'è. Il risultato c'è, perché? Perché è lungimirante, perché capisce che ci rimetto. Ieri il direttore dell'INAIL alla nostra giornata diceva che se io investo 100 sulla sicurezza ne guadagno 200. Infatti, ma oltre assolutamente ai costi sociali che sono rilevantissimi. Perché non facciamo conto dei costi sociali, facciamo solamente quello che è il costo e il guadagno che può essere per un imprenditore. Perché i costi sociali dopo quelli incommensurabili. Incommensurabili. C'è un mio collega che viene via con me a fare i corsi di formazione, fare le testimonianze nelle scuole, e lui dice io sono un costo per la società. Io ogni mese devo fare 4 punture che costano 900 euro l'una. 4 punture a 900 euro. Infatti perché qua abbiamo accennato vittime nel senso morti, però in realtà ci sono poi le persone che hanno degli incidenti, quindi delle lesioni. Comincia a pagare una rendita di infortunio, perché devi dare il risarcimento del danno, perché la gente probabilmente non sa che cos'è la rendita di infortunio. Il risarcimento del danno perché mi risarciscono. Dal momento che mi faccio male mi paga la giornata, perché l'INAI mi paga la giornata, una parte la tira fuori anche il datore di lavoro, perché un 30% mi sembra che un terzo. Tira fuori il datore di lavoro, tira fuori. Se io non lavoro il sabato o la domenica mi pagano comunque anche il sabato o la domenica se sono in infortunio, perciò sono costi che lievitano. Mi guardano poi l'ultimo stipendio che avevo, se avevo fatto straordinari, perché se avevo fatto straordinari mi pagano, in base a quello che avevo preso mi pagano, e dopo alla fine di tutto se ho un punteggio di invalidità tale da essere risarcito, mi danno anche il risarcimento del danno che può essere mensile, che può essere oppure
Certo. diciamo, è liquidato in capitale, perché da un certo punteggio fino a un altro funziona così, funziona. Ma quanto veniamo a costare? Infatti sono i costi sociali Quanto veniamo a altissimi. costare? Perché dopo io ho bisogno Sì, anche sì, di presidi sanitari per la mia vita sociale, perché ho assolutamente. bisogno anche di quello. Per la mia deambulazione, che non riesco a camminare, ho bisogno di una carrozzina. Cosa costa una carrozzina? E questa me la passano. Sì, sì, infatti. Quello che dicevo del mio collega, 900 euro a puntura per 4, Sì. 2700 euro, 2800, quelli che sono, insomma. Mi moltiplica per 12, quindi io vengo a costare 100.000 euro all'anno. E sono 30 anni che va avanti. Assolutamente. Sarebbe meglio averlo ammazzato? Non lo so. Sì, si mantiene un business per quel che riguarda la sanità. Vabbè, torniamo a parlare di questo tra poco, dopo la pubblicità.